Ciao, questo è Fixit, il format dove ti racconto come ho fissato la maledizione di Strahd e continuiamo a parlare del villaggio di Barovia. Una fitta nebbia mortale circonda i confini della valle di Barovia e questa è tossica per chiunque vi si addentri. Qualsiasi creatura dovesse trovarsi all'interno di questa nebbia nel proprio turno di gioco si troverà costretta a fare un tiro salvezza su Costituzione, classe difficoltà 20, che è altissima, e se lo fallisce subisce un livello di indebolimento. La nebbia è qualcosa di al contempo strettamente legata alla maledizione di Strahd, ma avulsa dalla stessa. La nebbia impedisce a chiunque di uscire dalla valle di Barovia e i livelli di indebolimento sono soltanto una delle tante fasi che gli avventurieri potrebbero subire e accusare nel tentativo di uscire dal dominio di Strahd. La nebbia è nota anche per scivolare fuori dal dominio del terrore, per andare a reclamare a sé nuovi avventurieri e intere nuove altre terre da portare con sé, trascinare con sé nel dominio di Ravenloft, che a tutti gli effetti non è altro che una immensa prigione. Quindi, assunto il fatto che il master comunque possa trattare la nebbia come vuole, dargli qualsiasi tipo di profondità narrativa desideri, una cosa secondo me dovrebbe rimanere fedele al manuale, ovvero la questione della luce del sole a Barovia. Il cielo è oscurato dalla nebbia e la luce del sole non esiste, esiste questa luce fioca, i raggi del sole non attraversano la nebbia, non c'è un sole vaporoso oltre le nebbie, non esiste proprio la luce del sole, c'è soltanto un grigiore perenne. L'unica trasformazione che può avvenire al massimo è che la nebbia venga sostituita da nubi temporalesche, ma la cosa è assolutamente indifferente ai fini della luce solare. Qui, in questa ambientazione, gli effetti della luce solare non esistono e questo potrebbe essere uno dei tanti motivi per cui, come spiegavo nel video precedente, le coltivazioni sì potrebbero crescere, ma essere già del tutto completamente insapore e esserci perennemente questa nube di nebbia grigia in cielo e che si alterna ogni tanto a nubi temporalesche, ma che non fa trasparire la diversità tra il giorno e la notte. Questo concede al master la possibilità di destabilizzare i giocatori e quindi portarli a domandarsi sempre che orario della giornata stanno vivendo. E perché questa cosa potrebbe essere così importante? Beh, prima di tutto perché così il master concederebbe agli avventurieri e ai giocatori di vivere appieno l'ambientazione della Valle di Barovia, ma soprattutto perché così il master avrebbe la possibilità di dare maggior valore e significato alla marcia dei morti. Secondo il manuale, ogni notte a mezzanotte 100 spiriti si sollevano dal cimitero del villaggio di Barovia e iniziano una lunga processione lungo la strada di Svalic fino ad arrivare a Castel Ravenloft, raggiungere la cima più alta del castello e gettarsi giù verso il dirupo. Questi non sono spiriti di popolani baroviani, sono spiriti di ex avventurieri che nel corso dei secoli hanno tentato di distruggere il diavolo Strahd senza avere successo. Infatti per la maggior parte indossano armi e armature e ogni notte sono obbligate a percorrere, a fare questa lunga processione nel tentativo di portare a termine la loro missione senza avere successo. Non hanno alcun interesse verso gli avventurieri né verso i popolani e non si può interagire con loro in nessun modo. Ecco, secondo me la marcia dei morti dovrebbe essere un attimino rivisitata, perché messa giù così non mi convince appieno. Prima di tutto, nel corso dei secoli avranno tentato di affrontare Strahd centinaia e centinaia di ex avventurieri. Soltanto 100 anime che si sollevano dal cimitero sembrano un po' pochine, a mio dire. La marcia dei morti dovrebbe poter riguardare qualsiasi avventuriero o ex avventuriero che è morto all'interno della valle di Barovia e quindi che si solleva da qualsiasi punto della valle di Barovia ogni notte a mezzanotte, che sia al villaggio di Barovia o nel punto più lontano delle cime montuose del Monte Gakis. Qualsiasi spirito appartenuto ad un ex avventuriero che abbia tentato di uccidere Strahd sarà obbligato in qualsiasi punto della Valle di Barovia a sollevarsi ogni notte a mezzanotte e percorrere una lunga processione fino a Castel Ravenloft. Quindi si formerà una lunga scia di anime, un lungo serpente luminescente visibile da qualsiasi punto della Valle di Barovia.
Terrei per buono invece il fatto che le anime della marcia dei morti non abbiano alcun interesse verso i vivi, che non si possa interagire con loro o comunicare con loro in nessun modo. Questo proprio per evitare un certo tipo di interesse degli avventurieri da parte della marcia dei morti, che potrebbe comunque avere diverse funzioni, ma ne dovrebbe avere secondo me una molto importante, cioè quella di permettere agli avventurieri di scandire temporalmente l'arco della giornata. Loro dovrebbero durante tutta la campagna non domandarsi più che ore sono, ma chiedersi quanto mancherà più o meno alla marcia dei morti. Che ore sono invece, Irina? Non ne ho la più pallida idea, qui non abbiamo una meridiana. Più o meno giorno, quanto manca alla marcia dei morti. Questo potrebbe permettere al master di trasformare alcuni luoghi della Valle di Barovia. Prendiamo per esempio la cittadina di Vallaki, che è sicuramente strutturalmente più evoluta del villaggio di Barovia. Questa potrebbe avere addirittura un calendario e scandire l'orario dell'arco della giornata sulla base della visione della marcia dei morti. Il campanile della loro chiesa potrebbe suonare a determinate ore del giorno e quindi avvisare i popolani, i cittadini, di che ore sono, proprio sulla base della visione della marcia dei morti. Naturalmente la marcia dei morti potrebbe avere 1000 altri significati e funzioni, anche a livello narrativo, per concedere a qualche giocatore, a qualche avventuriero un incipit in più, magari un avventuriero che scorge tra le anime della marcia dei morti un parente, un familiare. Potrebbe avere tantissime connotazioni. Quindi il mio consiglio è quello di non relegare la marcia dei morti ad un semplice evento che avviene ogni notte, composto da 100 anime che raggiungono il castello, ma di approfondire un minimo quello che è questo aspetto, che sicuramente da un lato concede i toni horror all'avventura, ma dall'altro, secondo il manuale, purtroppo non ha alcun'altra funzione utile per il master e per i giocatori. Quindi, tornando a noi, gli avventurieri si trovano all'interno delle loro stanze nella taverna Il Sangue della Vigna e stanno osservando attraverso le finestre sporche della loro stanza la processione della marcia dei morti. Il master potrebbe indurre loro ad uscire dalla taverna e osservarla più da vicino, ed è qui che potrebbero ascoltare i pianti sommessi e disperati della povera Mary la matta, pianti che sono sì sommessi, ma che riecheggiano come un incantesimo per le vie di tutto il villaggio di Barovia, e con una facile prova di percezione potrebbero trovare facilmente la casa di Mary, trovare la porta in legno già aperta o semi aperta. Io ritengo che in questa fase sia importante per il master non far bussare alla porta agli avventurieri o addirittura far aprire la porta a Mary, perché con la marcia dei morti in atto e il pianto sommesso che riecheggia per le vie, il tutto assume un aspetto inquietante. Il master potrebbe in questo momento incentivare una narrazione horror, che poi è la narrazione promessa da questa campagna, e quindi indurre e condurre i giocatori nell'immersione di quella che è l'ambientazione di Barovia. Quindi seguirebbero il pianto della povera Mary e raggiungerebbero quella che è una stanza povera, piccola e spoglia, all'interno della quale c'è la donna rannicchiata su se stessa che sta imbracciando una bambola di pezza. E qui bisogna fare attenzione a due argomenti in particolare. Il primo è la bambola e il secondo è proprio Mary. Quindi iniziamo proprio dalla bambola. Gli avventurieri potrebbero notare su di essa alcuni dettagli importanti che li condurranno a porsi delle domande, la cui risposta e risoluzione avverrà soltanto più avanti nel tempo. Noteranno un'etichetta attaccata alla bambola con su scritto "non è divertente se non è Blinsky", ma più importante ancora, noteranno le fattezze di questa bambola. Le fattezze della bambola infatti sono identiche a quelle di una persona molto importante che loro ancora non hanno visto, Irina Coliana, la sorella di Ismark. Il fatto che loro non abbiano ancora visto Irina indurrà gli avventurieri a non porsi troppe domande su questo oggetto, ma il master dovrebbe comunque concedere un minimo di attenzione ai particolari della bambola stessa. Noteranno che la bambola non solo ha le fattezze di Irina, ma anche il suo stesso colore di capelli, potrebbe avere addirittura i suoi stessi abiti. Detto questo, però, il
master dovrebbe porre immediatamente attenzione alla cosa che in questo momento è più importante, cioè Mary la matta. Purtroppo il manuale non ci dice assolutamente nulla di Mary la matta e del suo passato. Sappiamo soltanto che è disperata all'interno di questa stanza, che sta imbracciando questa bambola malformata, che la bambola apparteneva a lei e che adesso l'ha passata a sua figlia che è scappata di casa e che lei ha tenuto segregata per 15 anni dentro casa. Ora qua trovo che sia importante approfondire il personaggio di Mary la matta, perché dovrebbe rappresentare in qualche modo quello che è un simbolo del villaggio di Barovia. Il fatto che lei venga chiamata matta dovrebbe avere un significato molto più profondo, a mio dire. Certo, il fatto che Castel Ravenloft sia attaccato al villaggio di Barovia e che quindi il diavolo sia praticamente lì a pochi metri da loro potrebbe essere un motivo più che sufficiente per condurre Mary a richiudere in casa sua figlia per 15 anni e di conseguenza a portare i popolani baroviani a chiamarla Mary la matta. Però sinceramente la cosa non mi convince, soprattutto perché la maggior parte dei popolani baroviani sembrano comunque condurre la propria vita, sebbene triste e insapore, quale può essere la vita all'interno di un villaggio fantasma come il villaggio di Barovia. Lei sembra di fatto l'unica persona all'interno del contesto del villaggio di Barovia così disperata da decidere di tenere segregata sua figlia in casa per 15 anni, e la cosa non mi convince affatto. Io ritengo che sia utile approfondire il passato di Mary per comprenderla meglio, non tanto per dichiararlo ai giocatori. Non c'è bisogno di raccontare il passato di Mary agli avventurieri, basta semplicemente che il master lo conosca, in modo tale da concedergli la possibilità di fare empatizzare i giocatori, di fare empatizzare gli avventurieri nei confronti di Mary la matta, di interessarsi a lei, a tal punto da domandarsi che cosa avrebbero potuto fare al suo posto. Mary è una donna disperata, è una donna affranta dal dolore, è una donna che ha perso tutto, spezzata nel corpo, nello spirito e nella mente. Stavamo cercando Gertrude. È colpa mia. No, non è colpa mia. Smettila di dire che è colpa mia. L'ho rinchiusa per il suo bene. Io le volevo bene. È pericoloso lì fuori. Cosa le è successo? Cosa le è successo? Che è successo? È successo qualcosa? Chi? Balliamo? Che no. Inizia a ballare con la bambola. Balliamo? La perdita di Gertrude è soltanto la ciliegina sulla torta che potrebbe aver vissuto questa donna disperata tra i vari orrori che ha vissuto nel suo passato. Potrebbe aver deciso di segregare la povera Gertruda per 15 anni dentro casa proprio per impedire a sua figlia, che è l'unica cosa che ama e che vuole proteggere, di osservare la crudeltà del mondo. Qui potrebbe non c'entrare il fatto che esista un diavolo vampiro alle porte del villaggio di Barovia, o che esista una foresta di Svalic piena di lupi feroci pronta ad azzannarti, o che il villaggio di Barovia sia un villaggio fantasma. Per Mary la questione è molto più profonda, è una questione che riguarda la crudeltà umana, il fatto che lei abbia vissuto delle cose tremende nel passato e che quindi abbia deciso di proteggere la figlia mettendola sotto una campana di vetro per impedirle di vivere gli stessi orrori che ha vissuto lei durante tutta la sua vita. Che poi sia il master a decidere qual è la storia di Mary la matta, però dovrebbe essere una storia traumatica, una storia che gli avventurieri non dovrebbero conoscere, ma sentirne il sapore. Mary dovrebbe parlare da sola, sentire le voci, dovrebbe parlare con la bambola quasi come fosse l'estensione della figlia stessa che se n'è andata, che non c'è più. Mary dovrebbe rappresentare in qualche modo il nostro lato più intimo, più fragile, e di conseguenza il lato più intimo e fragile degli avventurieri, e quindi condurli ad empatizzare così tanto con lei da portare gli avventurieri ad accettare il fatto di dover trovare la figlia dispersa, e quindi prendersi la responsabilità di questa missione, trovare Gertruda.
Naturalmente la prima preoccupazione di Mary è che sia stata il diavolo a prenderla, a rapirla, ma la mente di Mary è così destabilizzata che potrebbe passare da una preoccupazione ad un'altra e quindi indurre gli avventurieri a non essere proprio certi di quello che sia stato il destino di Gertruda. Tant'è vero che potrebbero benissimo pensare che Gertruda sia scappata di casa per non rimanere altri 15 anni segregata lì. Quindi in definitiva il mio consiglio è: fate attenzione a come gestite questa fase e a come gestite Mary la Matta, perché dovrebbe rappresentare proprio un simbolo profondo della narrazione e della narrativa di questa campagna e non soltanto di questa fase, di questa avventura. Detto questo, gli avventurieri non avranno più molto altro da fare se non tentare di consolare la povera Mary accettando la missione di recuperare la figlia dispersa, e quindi dovranno tornare in taverna e sperare finalmente di riuscire a dormire almeno un po'. Finalmente è un nuovo giorno e gli avventurieri non verranno sicuramente svegliati dal tepore dei raggi del sole attraverso le finestre, ma più probabilmente dal profumo di un'ottima crostata calda. Una volta raggiunta la cucina, noteranno questa bellissima crostata che Arik ha provveduto a comprare, appunto, e qualcuno degli avventurieri potrebbe, con una buona prova di percezione o di indagare, scoprire che questa crostata ha qualcosa di familiare. Infatti potrebbe essere una crostata fatta da Morgantha. Per colpa della scarsità del vino, Arik o addirittura le 3 vistane potrebbero essersi occupate nella mattinata di acquistare non un pasticcino dei sogni, ma un'intera crostata dei sogni per gli avventori in taverna, da rivendere ovviamente a caro prezzo, pezzo per pezzo. Fate attenzione però a questa idea, perché se mal gestita potrebbe causare non pochi problemi a lungo andare. Prendetela per quello che è, un'idea buttata lì. Ad ogni modo, in questo nuovo giorno, l'obiettivo degli avventurieri, come spiegato nel video precedente, sarà quello di raggiungere la villa del borgomastro, quindi fare in modo di incontrare Ismark e finalmente fare la conoscenza di sua sorella Irina. Una volta raggiunta la villa, Ismark sarà il primo ad aprire la porta e a accogliere gli avventurieri. Alle sue spalle ci sarà sua sorella, che osserverà sottecchi, ciascuno uno per uno, tutti gli avventurieri davanti a sé. Fate attenzione, perché qui, appena vedranno Irina, immediatamente gli avventurieri ricondurranno il suo aspetto alle fattezze che hanno visto sulla bambola di pezza di Mary la Matta, e ovviamente si faranno qualche domanda in merito, ma non è questo il momento per affrontare l'argomento. Cercate di indurli a concentrarsi sull'obiettivo, cioè quello di portare il feretro alla chiesa. Ci sarà tempo per parlare con Irina. Data la mole di informazioni di questo video, per adesso mi riservo la descrizione approfondita di Irina. Sappiate solo che gli avventurieri, non appena la vedranno, dovrebbero immediatamente notare la differenza fra lei e suo fratello. Ritengo che il fatto che Irina sia la sorella adottiva debba essere una di quelle cose che colpisce immediatamente l'occhio dei giocatori, l'occhio degli avventurieri. È una differenza importante a livello narrativo, perché già stabilisce il fatto che Irina arrivi da un altro posto, sia figlia di altre persone e che quindi ha un destino completamente diverso da quello di suo fratello. C'è anche un altro motivo in realtà per cui preferisco non approfondire Irina in questo momento, perché io credo che questa sia una fase preliminare, una fase in cui gli avventurieri dovrebbero sì presentarsi a lei, ma non approfondire la conoscenza più di tanto. Irina dovrebbe limitarsi a sapere che queste persone aiutano Ismark con il feretro, con la bara di suo padre per portarlo in chiesa. Credo che sia utile il fatto che Ismark non riveli subito tutta la verità a Irina. Lui sta ancora indagando, sta ancora cercando di capire se queste persone, se gli avventurieri sono in buona fede o meno. Questa è soltanto una sorta di prova per quanto li riguarda. E a proposito di prova, prima che gli avventurieri entrino in casa, sarà Irina stessa a chiedere a Ismark di fare silenzio dal momento in cui apre la porta. Una delle cose che potrebbe avvenire di importante in questa fase è che Ismark si limiti semplicemente ad aprire
aprire la porta di casa sua e Irina lo obblighi a restare in silenzio. Entrambi potrebbero scostarsi dall'uscio in modo da far passare gli avventurieri senza però invitarli in casa dichiaratamente. Ismark, fra le centinaia di nozioni che potrebbe aver espresso all'interno della taverna la sera prima agli avventurieri, potrebbe esserci il fatto che le spie di Strahd, i vampiri comunque in generale, possano entrare in casa soltanto se invitati in casa. Irina vuole assicurarsi che queste persone non siano vampiri o che non siano spie, quantomeno di Strahd. Potrebbe appunto metterli alla prova in questo senso qui, farli entrare senza però invitarli. Si mette a braccia conserte e si mette di fianco alla porta come a farvi spazio per entrare, ma non dice una parola. Diamoci una mossa. Entro. Ok, entrate tutti e Ismark entra per ultimo. Guarda Irina e dice: visto, te l'avevo detto. Una volta entrati in casa, gli avventurieri noteranno come questa bara sia stata costruita da mani inesperte. Sono stati proprio Ismark e Irina a costruirla, e dopo aver scambiato qualche chiacchiera prenderanno la bara e andranno direttamente verso la chiesa, mentre Irina sarà ancora obbligata a rimanere in casa, quindi darà l'ultimo saluto al padre e poi chiuderà la porta alle spalle degli avventurieri, che inizieranno a fare questo lungo percorso fino alla chiesa. Qui il master potrebbe giocare su due fattori: il fatto che c'è una quotidianità al villaggio di Barovia e quindi mostrare dei gusci vuoti che camminano per le strade, compresi dei bambini che magari sono sulle staccionate a fissare il vuoto anziché giocare liberamente, oppure dei fattori o delle persone che lavorano nei campi, che fanno avanti e indietro durante la dura giornata di lavoro. E ancora potrebbero notare dei ragazzini, due bambini. Il master potrebbe mostrare agli avventurieri di passaggio attraverso le vie e i vicoli due semplici ragazzini avvolti dalla nebbia. Uno di questi due è un bambino maschio che imbraccia una bambola, mentre l'altra è la sorella più grande che guarda gli avventurieri attraversare la via e andare verso la chiesa. Aggiungete magari qualche dettaglio in più, magari la nebbia che avvolge questi due bambini fino a farli svanire nel nulla. È importante che in questo momento, comunque in una di queste fasi, i giocatori notino questi due ragazzini, perché si tratta dei due fratelli Darst. Rose e Thorn Darst vivono all'interno del villaggio di Barovia. La casa infestata si trova all'interno del villaggio di Barovia, e quindi gli avventurieri iniziano a prendere confidenza con questa nozione, guardando da lontano i due ragazzini. Una volta raggiunta la chiesa, gli avventurieri faranno finalmente la conoscenza di padre Donavich, un uomo che ritengo dovrebbe essere una persona di buon cuore, una persona che comunque fa quello che fa per ragioni totalmente sbagliate, ma spinto da un mal riposto senso di amore. E quindi lui è buono di base, è anche dall'aspetto curato, molto curato e pulito, ovviamente per non destare sospetti agli occhi degli avventurieri e dei popolani e del fu borgomastro. Porteranno la bara fuori dalla chiesa al cimitero, lo seppelliranno, e qui potrebbe accadere qualcosa. Qui il master potrebbe decidere di lasciare da soli Ismark e padre Donavich. Dopo una breve funzione, gli avventurieri potrebbero essere indotti a entrare in chiesa mentre loro fanno l'ultimo commiato al borgomastro, oltre che ovviamente Ismark a suo padre. Gli avventurieri si potrebbero ritrovare quindi in chiesa da soli e in quel momento sentire le urla di Doru. Sfortunatamente la mole di informazioni è davvero tantissima, quindi approfondirò meglio nel prossimo video quelli che sono Doru, padre Donavich, la casa infestata e magari anche Irina Coliana. Io vi ringrazio di aver seguito il video fino a qui, lasciate un like e un commento e noi ci vediamo al prossimo video. Ciao belli!